Gentili amiche, cari amici, buongiorno da Andrea e da Domenica. Che barba il 28 maggio. Partiamo un po' sottotono, sono reduce da un intervento. Non volevo farla questa puntata e alla fine però insomma il senso del dovere, anche Alex Nurse che mi segue, mi stimola a presenziare, a esserci con voi, mi ha portato anche oggi a trovarvi sul canale della Rasatura. Domenica, che barba. Andiamo a bagnare con acqua calda il viso e andiamo a recuperare, per non dimenticare quelle che sono state le abitudini invernali. Col Natale 2022 Donato Ciniello mi aveva donato questa bellissima setup che è di una crema da barba al 100% natalizia. Ecco, ma anche se è natalizia noi ce ne infischiamo. Io credo che si possa un po' aumentare la profondità, ma non credo, siamo proprio al massimo, quindi riprendo la mia posizione. Scusate se cerco di centrare un pochino l'immagine nel grandangolare, per quello che si può leggere. Andiamo a pescare questa crema morbida, molto profumata, molto biscottosa, che andiamo a montare in ciotola, in questa ragione, all'interno della nostra Fabergé, per utilizzare anche i prodotti, destagionalizzarli, come piace tanto dire agli operatori del turismo. Quindi insomma cerchiamo di utilizzare anche in altre stagioni. Questo è l'aspetto che troverete sul fondo, e questo è un pennello con manico dell'Ebano del Gabon by Riccardo Conarini, restaurato su un vecchissimo, come vedete anche un pochino spennacchiato, pennello in 100% tasso dell'Omega degli anni, fine anni 90, tempi prima Repubblica. Quindi si torna indietro, abbiamo un po' di cosina da vedere. Non vedete la faccia di Henry Kissinger che ho piazzato in cima perché gli highlight sono pochi ma sono abbastanza invasivi quest'oggi nella giornata del 28 di maggio, e partendo proprio dal secolo lungo di Kissinger. Ecco, se volete io ve lo faccio vedere. Questo è il segretario di Stato americano fino al 1976, giusto in tempo per occuparsi dell'affare Moro. Non è un caso Moro, lo ricordiamo nelle sale in autunno. Eccolo qua. Questo è l'uomo che ha gestito il potere e anche sotto il comando della CIA si è occupato delle alcune operazioni molto riservate e anche poco chiare degli Stati Uniti negli anni 70, quindi compie 100 anni, grande amico dell'avvocato Agnelli. Questo non vuol dire che con gli anni non sia migliorato, anche se un po' devo dire che lo dubito. In ogni caso andiamo ad apprezzare questo profumatissimo crema molto bianca, molto buona del Don, che ha compiuto gli anni, quindi a cui faccio gli auguri. Era l'altro ieri, se non ricordo male, devo aggiungere un po' di acqua. Quindi tanti auguri Don Donato. Vedi che non possiamo soltanto usare in inverno i tuoi prodotti, dobbiamo usarli anche fuori stagione. E per non allungare troppo questa puntata, io spero che il mio viso sia veramente un po' ritornato. Vedete, un gonfiore è stata un'operazione abbastanza invasiva da oltre 1 anno e mezzo. Sono sottoposto a dei lavori a causa della purtroppo parodontite che mi affligge, come ben sapete. Andando avanti, corriamo subito a vedere Francesco Pionardi. Ricorderete dagli anni 80, demitiano, nato ad Avellino, è stato nominato direttore del giornale Radio Rai, ecco, quindi è riuscito a tornare dagli anni 90 per l'appunto in auge. E abbiamo un piccolo asterisco perché Rai Way, che manteneva e pagava le fatture per tenere accesi i ripetitori delle radio non de medie, che erano le uniche che si potevano ascoltare con quelle belle radio d'epoca degli anni 40, 50, 30, con un unico canale che era Radio 1, è stato spento per sempre. Da Coltano c'era un forte ripetitore e insomma dicevano che consumavano troppo questi ripetitori dal punto di vista energetico, hanno spento tutto. Quindi se avete delle radio in casa che sentivano anche solo quel canale misero ma bello da sentire negli altoparlanti degli anni 50, quelle radio potete usarle come mobile bar, oppure non so, come fermacarte, oppure come quando si muove una porta, appoggiare in terra, come quelli che mettono il porcospino per pulirsi le suole delle scarpe. Ecco, questo è l'uso che faremo grazie alla Rai, che spende un sacco di programmi completamente inutili, un mare di soldi, ma non poteva pagare le bollette per tenere accesi i ripetitori dell'informazione radiofonica. Molto grave. Io vado a bagnare, intanto vado avanti perché era una rasatura ragionevolmente breve, per le ragioni summenzionate, e quindi perché si tende, quando non si è in gran forma, a evitare di radersi. Non è vero, perché veramente, ecco qua, molto bene. Bisogna invece provvedere a mantenere il viso sempre in ordine, anche se
si è magari in condizioni un po' così, in cui non si ha tanta voglia neanche di dedicarsi al proprio aspetto personale, quindi questo è gravissimo, perché insomma diciamo pure che è sempre bene avere un aspetto decoroso. Andando negli highlights abbiamo calcio e martello, qua abbiamo chiaramente le responsabilità nell'Emilia allagata, regione, va detto, ahimè, governata da sempre dal centro-sinistra, soprattutto dal PD. Avete sentito le polemiche della nomina di Bonaccini, molto amico di Giorgia Meloni, non ho ancora capito perché, ma comunque commissario per la ricostruzione delle aree alluvionate, per cui il governo ha già stanziato 2 miliardi di euro, credo che siano esattamente un quinto di quello che servirà, perché la situazione è fortemente drammatica, avete visto le immagini, io le ho viste attraverso le lenti delle fotocamere di Diego Bianchi, che di Propaganda Live è andato mercoledì nelle zone alluvionate, l'ha pubblicato sulla trasmissione venerdì, sono andato a rivedere, se volete, in streaming alcune situazioni dove veramente, se ci sono delle responsabilità, sono criminose, quindi andiamo a cercare chi avrebbe dovuto provvedere. Sono considerate che l'Emilia Romagna ha cementificato oltre il 9% di quello che sarebbe la percentuale sostenibile, che è circa il 7%, ed è una delle regioni più cementificate d'Italia. Ecco, quindi questi momenti, ecco, diciamo che il pennello, parlando anche un po' di tecnica rasatoria in puro tasso, molto morbido, con cui potete con rasatura pompeiana e dita nel ciuffo, con movimenti rotatori per disporre la vostra barba a un'ottima rasatura, tende a mangiare molta schiuma. E tra l'altro è un piacere, proprio vi immergerete negli effluvi di questo setup invernale by Extra, quindi vale la pena di chiacchierare perché è sempre bello. E mentre ascoltiamo, oggi abbiamo Radio Libertà, dopo 25 anni di Radio Padana Libera è diventata il gennaio del 22 Radio Libertà ed è in DAB, Digital Audio Broadcasting. Voi pensate che a Cecina, città di 26.000 abitanti, non esistono i canali della RAI in DAB, non si sentono, non si prendono, ma si prende Radio Libertà. Le telefonate sono allucinanti, ovviamente, ma vanno sentite. Ci sono alcuni interventi degli ascoltatori e quindi vale la pena anche per sentire non soltanto le radio commerciali e le pubblicità dei negozi di biancheria del Cilento che vendono i loro pigiami, oppure delle concessionarie che vendono autoricambi nelle zone del Trevigiano. È anche bello sentire cosa ne pensa la voce autonomista, visto che oltretutto è di nuovo tornato di moda il ponte di Messina, è stato votato dal Parlamento e pare che quei 13 miliardi nostri praticamente finiranno veramente in quel progetto a dir poco esagerato. E andando avanti abbiamo le paludi bizantine raccontate da un bellissimo pezzo su Repubblica, un'intervista a Patuelli, che è il presidente dell'ABI, Associazione Bancaria Italiana. Patuelli, bolognese ma romagnolissimo, racconta in un bell'articolo sulla Repubblica di ieri i re e le paludi dell'inganno di Teodorico, e dal 400 la Romagna combatte con l'acqua. E si parla che dopo la caduta dell'impero romano d'Occidente, nel 476 Odoacre, re degli Eruli, si appropriò della città e Teodorico, re degli Ostrogoti, fedelissimo all'imperatore, cercò di invadere Ravenna, ma era talmente difficile invaderla per la sua posizione paludosa, difficilissima da gestire militarmente, fece finta di proporre una pace al povero re degli Eruli, e quando si trovarono a pranzo per firmarla alla fine attaccò e lo sconfisse. Quindi un inganno. Da sempre Ravenna ha combattuto contro l'invasione dell'acqua, quindi insomma non solo responsabilità di calcio e martello ma anche un po' storiche dal 400, quindi voi immaginate da quanti anni si combatte per evitare il disastro. Schlein invece voterà per le munizioni, Elli la prendiamo qui, la salutiamo, è un po' l'altra settimana non si è fatta vedere, eccola qua, andrà a Bruxelles e stralciando a quanto pare alcuni fondi del PNR andrà a votare, Schlein premesso che era vice segretario della regione insieme a Bonaccini, suo falso rivale, andrà a votare per votare le munizioni che andranno inviate in Ucraina, quindi per cercare di evitare di essere troppo guerrafondaia, se la dovrà levare, io non so come, lì mettiti tu qualcosa, inventati qualcosa, non pensare troppo ai tuoi impermeabili, ma pensa magari a fare il segretario del partito che deve difendere il suo elettorato in evidenti condizioni di non propria salute elettorale. Kissinger ne abbiamo parlato, abbiamo i ballottaggi, intanto vi ricordo che si vota in 7 città, di cui l'unico capoluogo è Ancona, e quindi si vota Vicenza, Massa, Pisa, Terni, per l'appunto Ancona, Brindisi e Siena per le elezioni
per il sindaco, e si vota invece il primo turno in 128 comuni della Sicilia, tra cui ricordiamo Trapani, Siracusa, Ragusa e Catania. Quindi giornata elettorale, mentre il rasoio che oggi andrà a radermi è un Müller 89, eccolo qua, arabescato, bizantineggiante. Poi stiamo tornando al discorso e alle geografie ravennati. Io spero che voi vediate la fattura, forse qualche segno del tempo di questo ottimo rasoio che andremo a ardare con le Feder. Non mi è rimasto tanto, devo correre a comprare ancora le lame. Ho cincischiato a basso Radio Libertà e diciamo gli smalvini dei leghisti nella loro radio, e andiamo ad aprire, se riesco, questa scatoletta che mi sta richiedendo più del tempo necessario, perché come tutte le confezioni costruite in maniera scriteriata, mi era già successo, è molto difficile da scartare. Quindi noi vediamo se si riesce a scarnificare questo imballo in maniera poco ortodossa. Come vedete sto faticando, cercherò di agevolarmi con arnesi che non ho, e forse ce l'abbiamo fatta. Eccolo qua, abbiamo una sorta anche di punti decolla, di termoretraibilità del film estensibile delle nostre Feder giapponesi. Andiamo ad aprire, togliere la nostra scatolina, anzi copertura in cartoncino, New High Stainless. Andiamo a aprire, eccole qua, andiamo a fare la prova della cola, eccola qui, che dovrebbe essere interessante. 1, 2, 3, 4, fantastico colpo di cola anche sulla lente e sul corpo della lama. È stato interessantissimo questo approccio quasi inaspettato. Andiamo a inserire nel portalama del nostro 3 pezzi, eccolo qua, Müller 89, la nostra New High Stainless by Feder. Una volta erano lame introvabili, queste invece le hanno rese trovabili, non so come fossero quelle prima, queste sono discrete, non sono proprio le mie lame, ma possiamo andare a cominciare a radere. Ci sia un po' asciugata la crema del Don, ma noi andiamo a riaccendere. Bene, comunque, niente da dire, Müller non tradisce mai, ottimo peso potenza. Qua non stanno parlando delle rapine negli autogrill dei prezzi dei carburanti. Come dargli torto? Non solo, si trovano focaccia alle olive a 4,50 € 2 etti, ecco. Qui costano oltre 25 € al chilo la focaccia bianca negli autogrill, quindi molto complicato per me questa guancia gonfiata dall'intervento del dentista. Lo saluto in partenza per gli Stati Uniti, dove terrà una Lectio Magistralis a New York la prossima settimana, mentre io mi sgonfierò, o quantomeno me lo auguro. Bene, senza insistere, andando bene, diciamo che Feder non ha dato nessun tipo di esitazione, ma non c'era alcun dubbio. Andiamo a ricostruire la nostra insaponatura con la nostra 2022 Natale, profumo di biscotto di menta, molto buono, di zenzero. Zenzino, questo è quello che ci vuole. Non ho bagnato il viso, male, ma magari cercherò di prendere l'umidità direttamente dal pennello di tasso. Normalmente bisogna sempre bagnare, ma sul viso dopo il primo passaggio si rischia che bagnando troppo poi si diluisca troppo, la crema non faccia più la sua funzione. Qua abbiamo evidentemente un premio Nobel che sta parlando da Torino su Radio Libertà, scusate. Abbiamo questi esempi di resistenti, mentre andando avanti corriamo, abbiamo già letto quasi tutto. Abbiamo dalla parte estero Lukashenko, il leader bielorusso, che pare sia stato avvelenato, molto grave questo, sta male da giorni, con i suoi completi blu. Adesso vediamo cosa capiterà, quindi tensione sul teatro dell'Europa orientale, la guerra prosegue purtroppo. Di Wagner e di Bakhmut non parleremo perché abbiamo bisogno di parlare d'altro. Erdogan è favorito oggi nel secondo turno delle elezioni presidenziali in Turchia, quindi come avevamo già detto si pensava che questa volta andasse un po' meglio, invece di nuovo le libertà e il futuro dei giovani turchi di nuovo è appeso
ai desideri del dittatore, che purtroppo ha anche un paese molto forte con sé dal punto di vista economico, nonostante grandi problemi di svalutazione della lira turca. In ogni caso il mondo è tutt'altro che essere posizionato sulla linea della soluzione dei suoi problemi endemici, che sono la guerra, l'economia, la speculazione, la tensione, la disuguaglianza, le disuguaglianze. E andiamo a fare il secondo passaggio con New High Stainless by Feder montato su Mule R89. Non vi ho presentato la esposizione, spero così possiate vederla e che l'autofocus non tradisca. Contropelo, oggi non leggeremo. Grande delusione sui media, mi sono arrivati insieme 2 numeri del Panorama di Maurizio Del Pietro, uno più vuoto dell'altro, pagine bianche, articoli illeggibili, argomenti assolutamente di nessun interesse, almeno per me. Si parla molto di aggredisce un po' in contropelo la Feder. Io vi devo dire, qua sono un po' più teso come pelle di tamburo, ma sento che devo fare attenzione perché sento che morde parecchio, quindi stare molto leggeri. E io faccio un po' ciondolare questo rasoio. Avete notato che non c'ho il polso fermo? Cerco di modulare la pressione sul viso con la solidità del polso. È molto dura la barba. Affrontiamo comunque il contropelo in zona baffi. Continuo a sentire barba, Questo è il grosso problema. Tu prima mi hai fatto tornare in mente un giro che feci anni fa con una persona. Io non so chi sia lo speaker che sta intervistando questi ascoltatori. Siamo quasi al finito il terzo passaggio, siamo al 2, quindi andiamo avanti, quindi poca roba. E quindi corro per dirvi che non leggerò nulla del Sole 24 Ore che ho comprato ieri, perché il foglio era terminato nella mia edicola. Questa è la prima pagina del 24 Ore di ieri. Meloni avanti sul taglio del fisco, del cuneo, la sfida è renderlo più ampio e strutturale. Quindi insomma io non so chi ha tutta questa passione di leggere questi argomenti. Qua si parla di Patuelli, che abbiamo visto come storico del Ravennate parlare di un boomerang, tassare gli extra profitti. Forse questa credo sia Maria Latella che lo intervista. Tonno in scatola, produzioni giù dell'8% per i costi troppo alti, in compenso nella parte food, e questa è la parte più interessante, pensate al resto, gelati confezionati, prezzi più alti ma i consumi non frenano. Ecco, auto elettriche, insomma nella parte economica, corte dei conti, pressioni, ma niente stop alla Fornero, sono cose molto tecniche, come deve essere un giornale come questo. In verità l'unica cosa interessante che ho scoperto, che non so che cosa sia, è un nuovo prodotto alimentare che ha comprato un'intera pagina, le patatas nana al tartufo nero pregiato. Se qualcuno mi spiega patatasnana.com, a questo punto capisco come hanno fatto a spendere come minimo 15-20 mila euro per comprare una pagina sul Sole, se va bene. Quindi andando avanti vi ricordo che è uscito con l'inserto relativo alla manifestazione di Trento, che è il Festival dell'Economia dal 25 al 28 maggio, quindi termina oggi, alcune interviste dove riprende, sì, qualcosa di interessante lo troviamo. Educazione finanziaria, nasce il Manifesto del Sole. Vogliono spiegare che bisogna imparare a investire, e quindi aprendo a caso abbiamo Fazio, per questo ci dice ben poco, Farinetti, la rabbia dei giovani salva il mondo, che io penso che sia Oscar Farinetti, ma io non lo vedo. Evidentemente sì. Agroalimentare, certamente lui, per la pena di Luca Orlando, e altre fregnacce, fra cui l'Annunziata, che ha lasciato la Rai, come lo sapete, per non si autoesiliata, come hanno detto. E quindi andiamo avanti e cerchiamo di portarci nel trattamento del terzo passaggio, però bagnando, perché sento il viso piuttosto asciutto, la giornata è soleggiata, l'aria è calda. Ieri passeggiata al mare prima di pranzo, interessante, ma andiamo a riprendere. Ormai sono tuttologi, tutti climatologi, sono tutti Luca Mercalli. Prepariamo il terzo passaggio andando a pescare ancora un pochino, visto che ce n'è ancora sul fondo, la vedete in presenza marroncina, la nostra cremina. È sempre bello sfruttare fino in fondo la disponibilità di prodotto. Bene.
e macchine ibride. Macchine ibride. Io credo che siamo pronti per finire in bellezza con il nostro terzo passaggio di cortesia, la rasatura di domenica 28 maggio. Ci apprestiamo a vivere anche la prossima come settimana inizio di giugno, godendo venerdì di un piccolo ponte per chi lo farà. E quindi andiamo a passare, a concludere. Ci sarebbe anche molte altre cose da discutere quest'oggi, al di là di quelle che io ho pensato per voi di isolare. Andiamo a fare il terzo passaggio e via. Faccio fare un po' di ricerca, perché vedo che lei è un appassionato e mi fa molto piacere. Sono una porta aperta con me, io da 20 anni gioco con una cosa che si chiama brown gas, che non è altro che acqua scomposta nei suoi elementi. Quando stiamo parlando di chimica, uno che scompone l'acqua nei suoi componenti pericolosissimi. Occhio se vivete in zona Varese dove trasmette Radio Libertà, magari stanno creando qualcosa di strano. Poi esistono anche le tavolate col capriolo, la polenta, il camoscio, questi poi mangiano, bevono e sperimentano, un problema, Ovviamente scherziamo, ma nemmeno tanto. Sembra di sentire Radio Nettuno, programmi scientifici di divulgazione, invece Radio Libertà. Elettrolisi. Sentite. Alla fine ciò che abbiamo davanti agli occhi è l'acqua del mare, alla fine sarebbe il nostro carburante, scomposta, miscelata con l'aria di ingresso nei motori, Convegno, azzera l'inquinamento, azzera gli incombustili. Baroni di Harvard, Anche nei MIT. ciclomotore, provato a fare qualche ciclomotore, qualche cinquantino che funziona solamente con questo gas e pochissima benzina. Funziona benissimo. Altro che transizione ecologica. È tutto dei crani di Radio Libertà. Basta la temperatura di scoppio e una minima lubrificazione. Bene, E quindi io andrei a abbassare perché poi rischiamo poi un'inflazione di notizie molto segrete anche dal punto di vista geostrategico. Nella vacuità totale di cui vi parlavo abbiamo il panorama, dove niente proprio di meno ha dato a Terry Marocco la firma per scrivere un articolo, i nuovi figli, questo sono un cane e un gatto, insomma in pratica non si fanno più figli ma si comprano un sacco di animali, quindi se Terry Marocco, che prima scriveva di costume in fondo al giornale, le danno la copertina, vuol dire che è Belpietro, poco da dire. Infatti nel numero successivo, Affittasi Killer, qua se cercate qualcuno che debba risolvere qualche diatriba, avete qualcuno che vi sta sui coglioni, potete andare nel dark web e quindi ci sono canali di contatto, mediatori, tariffe e recensioni sui professionisti che offrono pestaggi, lesioni, avvelenamenti e rapine. Quindi Belpietro va giù pesante adesso, quindi ormai non è più un problema avere il vicino di casa che vi rompe i coglioni perché vuol fare l'allargamento della cantina, il box, cambiare le siepi. Gli mandate uno di questi, lo gonfiano come uno zamponiaro e poi avete risolto il problema. Ecco, basta andare nel dark web, questo è un meraviglioso ambiente, ma qua abbiamo nel bello, ridendo, chiaramente scherzando, tornando ad alleggerirci, Claudio Cecchetto, 71 anni, ha lanciato talenti come Fiorello, Giovanotti e Gerry Scotti. Ha fondato inoltre 2 radio che sono Capital e DJ e torna alle antiche passioni, microfono diretta via etere. Quindi viva la radio, non viva Radio 2 di Fiorello con quei baffi da dottor Ciccarelli che mi sembra D'Alema e non mi piace per nulla, ma non perché sembra D'Alema, perché è roba già vista. Quindi bene Claudio Cecchetto, bene che vada a fare delle serate anche per sollevare gli umori dei poveri imprenditori romagnoli in quest'estate che pare sia già ripartita, per fortuna almeno per loro, e andiamo a sciacquare abbondantemente dopo il terzo passaggio perché la rasatura è pressoché terminata. Acqua fredda. Eccolosi qua, asciugamano color tortora, eccolo qui, per tamponare la nostra rasatura molto molto schioccante. Sento la pelle molto tesa, non solo perché il dentista mi ha fatto una faccia così, ma perché ho vissuto una rasatura eccellente, devo dire. Rimettiamo in prima pagina il prodotto di Don Donato Natale 2022, crema da barba natalizia, e adesso abbiamo da divertirci perché dopo che il viso con l'aria, dopo l'asciugamano, ha provveduto a togliere l'eccesso di umidità dal viso, andiamo a utilizzare questa crema idratante viso Skincare Moisturizer, sempre della linea di Don Donato Natale 2022. Andiamo allora per lenire gli efficientissimi
tagli, dei successivi passaggi, scusate, non tagli sarebbe brutto, questa è la quantità che io metterei, andrei a cospargermi sul viso come riempitivo, molto buona, sempre le medesime ottime fragranze. Io vi metto anche in dettaglio il retro della crema da barba che riproduce poi chiaramente anche quello degli accessori. Molto bello cospargersi prima di passarsi un dopobarba alcolico che sarà chiaramente, qua abbiamo calendula ufficiale, teobroma, burro di cacao e mamma mia quante cose meravigliose, trigonella che non ha niente a che vedere con sigonella, quindi un sacco di esercizi profumieri del Don da provare. Io ve li consiglio perché è veramente un appassionato e un uomo che ha sposato la causa degli aromi, dei profumi, della bellezza, del benessere come la ragione di vita. Quindi dopo aver un po' movimentato questa breve puntata che oggi terminerà molto presto, andiamo a lasciare assorbire un po' la crema e andiamo a provare anche l'aftershave Eau de Toilette, sempre della linea cineliana. Questo è un aftershave a tutti gli effetti, quindi insomma provatelo, va scosso come sempre per dare la possibilità. Io ho un po' esagerato col moisturizer, lo vedete ancora presente, ma non mi faccio dei problemi e non sto certamente a farmi mettere sotto dagli scambi d'aria che arrivano dalla finestra laterale. Vado a aspergermi, eccezionale, sono un biscottino zenzeroso e che dire, era quello che ci voleva, era veramente il trattamento finale. E nell'augurarvi una buona giornata, una buona domenica, vi aspetto la prossima settimana da Andrea e da Domenica. Che barba, ciao!